La Polizia di Stato, con la collaborazione dei militari della locale tenenza della Guardia di Finanza, ha tratto in arresto in flagranza di reato un giovane licatese di anni 23, iniziali BR, resosi responsabile del reato di detenzione ai fini di spaccio di un'ingente quantità di sostanza stupefacente tipo cocaina. In particolare, nella giornata del 7 febbraio, il personale del Commissariato di Pubblica Sicurezza di Licata, insieme con i militari dell'unità cinofila della Guardia di Finanza, effettuava un'attività di polizia rivolta alla repressione del traffico illecito di sostanze stupefacenti, un fenomeno delittuoso altamente presente nel territorio licatese, con controlli e perquisizioni a soggetti di Licata ritenuti dediti all'attività illecita. La tempestiva attività di polizia giudiziaria ha permesso di intervenire e sequestrare un'ingente quantità di sostanza stupefacente, soprattutto cocaina, qualche dose di hashish e 64 grammi di marijuana, oltre 6.000 euro di denaro in contante e diversi strumenti per il confezionamento e la commercializzazione dello stesso sostanza stupefacente, con deferimento all'autorità giudiziaria di 3 persone, in quanto ritenuti responsabili del reato di detenzione ai fini di spaccio di sostanza stupefacente. Il personale operante si recava inoltre in uno stabile del centro licatese dove effettuava puntigliose perquisizioni e controlli dei vari locali. Invero, in un vano all'ultimo piano di uno stabile all'uso arrestato, gli agenti rinvenivano un panetto termosaldato contenente 520 grammi di sostanza stupefacente del tipo cocaina, verosimilmente di elevata purezza poiché non ancora tagliata, nonché un bilancino di precisione e strumenti utilizzati per il confezionamento della droga. Nel corso dell'operazione di polizia giudiziaria nell'abitazione dimorava il predetto giovane. Il personale operante notava inoltre la manomissione del contatore dell'Enel con relativo furto di energia elettrica che veniva anche riscontrato dai tecnici della stessa azienda. Pertanto, avendo constatato un allaccio abusivo alla rete elettrica, la proprietaria dell'appartamento oggetto del controllo veniva segnalata anche essa all'autorità giudiziaria in quanto responsabile del reato aggravato di energia elettrica. Al termine degli adempimenti di rito, come disposto dal pubblico ministero della Procura della Repubblica di Agrigento, che ha coordinato l'intera attività, l'arrestato è stato condotto presso l'abitazione per restare sottoposto a disposizione dell'autorità giudiziaria nella misura cautelare degli arresti domiciliari in attesa della prevista convalida.